Sociale Domare Domare Organo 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 Scientifico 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 Grave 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 Sopra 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 Gentile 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 Difettoso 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 pensare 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 Libra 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 Sociale Sociale Domare Domare Organo Organo Scientifico Scientifico Grave Grave Sopra Sopra Gentile Gentile Difettoso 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 Pensare Pensare Libra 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 Inviare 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 Fare Fare riferimento Fare riferimento Fare riferimento Prova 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 Limite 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 Cooperazione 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 Incassato Incassato Veramente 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 Villaggio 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 Naturale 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 Inviare Inviare Fare riferimento Fare riferimento Noce Noce Prova Prova Limite Limite Cooperazione Cooperazione Incassato Incassato Veramente Veramente Villaggio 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 Naturale Naturale Laboratorio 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 Umore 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 Divertente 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 Pacco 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 Prova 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 Intonazione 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 Libro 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 Grotta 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 Continente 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 Tratto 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 Laboratorio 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 Umore Umore Diversente Divertente Pacco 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 Propriamente Propriamente Intonazione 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 Libro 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 Grotta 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 invece unirbile Intonazione Fortale Quar Espedizione Espedizione Abilità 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 Attraente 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 Romanzo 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 Pollice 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 Messaggio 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 Consapevole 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 Distruggere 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 Importa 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 Bagnato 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 Spedizione Abilità Abilità Attraente Attraente Romanzo Pollice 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 Messaggio Messaggio Consapevole Consapevole Distruggere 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 Importa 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 Bagnato Bagnato A partire A partire Dal A partire Dal A partire Dal Selvaggio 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 Superfice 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 Casco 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 Campione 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 Salvare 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 Unico Unico Rotazione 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 Morto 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 A partire dal A partire dal Selvaggio Selvaggio Superfice Superfice Casco Casco Campione Campione Salvare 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 Fallimento Fallimento Unico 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 Rotazione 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 Morto Morto Scuola Scuola Materna Scuola materna Scuola materna Isola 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 Preferito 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 Metallo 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 Riso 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 Tutti Tutti Impasto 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 Amicizia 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 Avventura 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 Scuola materna Scuola materna Isola Preferito Metallo Riso Tutti Impasto Amicizia Fata Fata Avventura Avventura Soffio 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 Di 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 Scioccuare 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 Circa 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 Scopo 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 Impedire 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 Genaticamente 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 Geneticamente Esattamente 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 passatempo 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 principale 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 soffio soffio di di sciacquare sciacquare circa scopo scopo impedire impedire geneticamente geneticamente esattamente esattamente passatempo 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 principale principale medico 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 comporre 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 raschiare raschiare relitto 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 calcio conchiglia caldo conchiglia conchiglia caldo caldo connessione Connessione Braccio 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 Membro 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 Zallo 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 Festival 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 Medico Medico Comporre Comporre Raschiare Raschiare Relitto Relitto Conchiglia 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 Connessione Connessione Braccio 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 Membro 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 Fallo Fallo Festival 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 Superiore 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 Sperimentare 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 Progetto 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 Abuso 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 Eco Eco Ferro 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 Serratura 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 Campagna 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 Argomento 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 Foglia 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 Superiore Superiore Sperimentare Sperimentare Progetto Progetto Abuso Abuso Eco Eco Serratura Serratura Campagna Campagna Argomento Argomento Foglia Foglia Energia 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 Marito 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 Appendice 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 più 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 Sottomarino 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 Diplomato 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 Splendere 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 Rimanere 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 Modello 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 Bozza. Energia. Energia. Marito. Marito. Appendice. Appendice. Più. Sottomarino. Sottomarino. Diplomato. Diplomato. Splendere. Splendere. Rimanere. Rimanere. Modello. Modello. Bozza. Bozza. Malattia. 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 Lamentarsi. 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 Granchio. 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 accanto a a a a a lat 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 scoppio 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 salto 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 aumentare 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 malattia malattia lamentare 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 granchio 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 riscrivere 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 accanto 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 a a a a a lat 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 spesso riesco scoppio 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 s l'amer conten дос videos continue cutting pazzo morte morte tabacco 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 schema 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 bollettino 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 pillola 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 capo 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 racconto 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 tentativo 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 qualità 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 Morte Tabacco Tabacco Schema Schema Bollettino Bollettino Pillola Pillola Capo Capo Racconto Racconto Tentativo Tentativo Qualità Qualità Ossigeno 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 Scuotere Scuotere Cartello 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 Rispondere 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 Buio Permettere Permettere Accettare Accettare Ossigeno Scuotere Scuotere O O Cartello Cartello Rispondere Rispondere Guida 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 Buio Buio Permettere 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 Accettare Accettare Droga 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 Fascino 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 Galleggiante Galleggiante Orientale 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 Unire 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 Calma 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 Il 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 Immaginazione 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 Avvisare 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 Curioso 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 Copione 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 Fascino Fascino Galleggiante Galleggiante Orientale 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 Unire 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 Calma Calma Il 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 Immaginazione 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 Avvisare Avvisare Curioso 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 Copione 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 Tu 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 Prezzo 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 Supporto Trasmissione Trasmissione Nube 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 Arvolgere Arvolgere Avvolgere Lupo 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 Parlamento Frequenza Prezzo Prezzo Supporto Supporto Trasmissione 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 Nube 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 Lui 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 Parlamento Parlamento Frequenza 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 Grano Scena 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 Ne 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 Diverso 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 risposta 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 cerchio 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 gallone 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 ruolo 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 superuomo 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 completare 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 grano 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 scena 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 né né e diverso diverso risposta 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 grano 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 regalo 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 gara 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 Paracadute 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 Acuto Acuto Brocca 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 Singolo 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 Pauruso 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 Tempesta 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 Cenno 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 Globale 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 Regalo Regalo Gara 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 Paracadute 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 Acuto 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 Brocca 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 Cosa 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 Cenno Globale Globale Adesso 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 Elezione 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 Dito del piede Dito del piede dito del piede dito del piede cittadino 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 parte inferiore marmellata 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 fino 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 incinta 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 colpa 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 principessa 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 Adesso Adesso Elezione Elezione Dito del piede Dito del piede Cittadino Cittadino Parte inferiore Parte inferiore Marmellata Marmellata Fino Fino Incinta Incinta Colpa Colpa Principessa Principessa Negativo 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 Popolazione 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 Genetico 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 Rana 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 Corretta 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 Brillante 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 Volere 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 Esplosione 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 Arma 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 Pure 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 Negativo Negativo Popolazione Popolazione Genetico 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 Brillante. Volere. Volere. Esplosione. Esplosione. Arma. Arma. Pure. Pure. Inquinare. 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 Interruttore. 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 Preparativi. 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 Necessario. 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 Schermo. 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 Sensibile. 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 Lavoro. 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 Diapositiva. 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 modificare mondo inquinare interruttore preparativi necessario schermo sensibile sensibile lavoro lavoro diapositiva diapositiva modificare modificare mondo mondo capitolo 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 corsa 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 salato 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 credibile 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 dispositivo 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 che sensibile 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 urlo soffrire soffrire odore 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 decisamente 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 capitolo capitolo corsa corsa salato salato credibile credibile dispositivo dispositivo cencioso cencioso urlo urlo soffrire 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 odore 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 decisamente decisamente leone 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 inquinnamento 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 sotto bicchiere sotto bicchiere sotto bicchiere sotto bicchiere eroe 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 nascita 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 dedicare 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 ragno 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 stato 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 tradizionale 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 microfono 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 leone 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 Andate inquinnamento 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 sotto bicchiere sotto bicchiere sotto bicchiere eroe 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 nascita nascita Dedicare Dedicare Ragno Ragno Stato Stato Tradizionale Tradizionale Microfono Microfono Ascolta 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 Pelle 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 Canestro Pelle Canestro Pelle Canestro Pelle Canestro Ruvido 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 Capelli Stretto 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 Schiudere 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 Ruotare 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 Mostro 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 Professore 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 Ascolta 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 Pelle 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 Pellacanestro Ruvido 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 Capelli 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 Stretto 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 Schiudere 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 Ruotare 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 Mostro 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 Professore Professore Indicare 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 Così. Crescita. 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 Asta. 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 Spavento. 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 Meravigliarsi. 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 Sospiro. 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 Opinione. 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 Poco. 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 Indicare. Indicare. Così. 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 Covì. Poste. Provinаго. Incredico. meravigliarsi meravigliarsi sospiro sospiro opinione opinione poco poco condanna frase trascurare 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere spaventare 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 veloce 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 se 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 Spaventare Grattacielo Grattacielo Veloce Veloce Turista Turista Se Se Soddisfare Soddisfare Condividere Condividere Palloncino Palloncino Familiare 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 Bip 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 Cliente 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 Regola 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 Gioielli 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 Trimestre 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 incontro incontro condizione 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 giro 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 familiare familiare bip bip cliente cliente regola regola gioielli gioielli trimestre trimestre passante passante incontro incontro condizione condizione giro giro abbaiare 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 ruota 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 torta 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 università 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 stupire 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 delicatamente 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 ora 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 ragazzo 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 ambiente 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 pipistrello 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 abbaiare abbaiare ruota ruota torta torta università università stupire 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 delicatamente delicatamente ora ora ragazzo ragazzo ambiente ambiente pipistrello pipistrello attrezzatura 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 prezioso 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 Difficoltà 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 Onestà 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 Respirare Architetto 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 Volare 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 Animale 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 Vigore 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 Pastore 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 Attrezzatura Attrezzatura Prezioso Prezioso Difficoltà Difficoltà Onestà Onestà Respirare Respirare Architetto Architetto Volare Volare Animale Animale Vigore Vigore Pastore Pastore Sesso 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 Favore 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 Salvo chi Salvo chi Salvo chi Salvo chi Salvo chi Piccione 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 Sangue Sangue. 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 Bistecca. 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 Disaccordo. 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 Riserva. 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 Collezione. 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 Mettere. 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 Sesso. Sesso. Favore. Favore. Salvo che? Salvo che? Piccione. Piccione. Sangue. Sangue. Bistecca. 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 Disaccordo. Disaccordo. Riserva. Riserva. Collezione. Collezione. Mettere. Mettere. Su. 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 Palazzo. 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 Cantare. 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 E. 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 Francobollo. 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 Gobba. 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 So. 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 Esplorare. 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 Máscara. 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 Riga. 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 Su. Su. Palazzo. Palazzo. Cantare. E. Cantare. E. Francobollo. Francobollo. Gobba. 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 So. Esplorare. Esplorare. Avere intenzione. Maschera. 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 Riga. Riga. Avere intenzione. Avere intenzione. Avere intenzione. Avere intenzione. Riciclare. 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 riciclare riempimento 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 compagno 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 agenzia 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 debole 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 ospite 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 vicino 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 tavola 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 in profondità in profondità in profondità in profondità in profondità avere intenzione avere intenzione riciclare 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 riempimento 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 compagno compagno agenzia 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 debole debole ospite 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 In profondità. Progredire. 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 Nominare. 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 Speranza. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Ricordare. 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 Bisogno. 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 Telecamera. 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 Ultrasuono. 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 Metropolitana. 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 Folla. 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 Progredire. Progredire. Nominare. Nominare. Speranza. Speranza. Che cosa? Che cosa? Ricordare. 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 Bisogno. Bisogno. Telecamera. Telecamera. Ultrasuono. Ultrasuono. Metropolitana. Metropolitana. Folla. Folla. Conseguenze. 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 Futuro. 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 Nessuna. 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 Matrimonio. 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 Desiderio. Desiderio. Desiderio Sambuco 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 Raccogliere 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 Pericolo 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 Disegnare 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 Clima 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 Conseguenze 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 Futuro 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 Nessuna Nessuna Matrimonio Matrimonio Desiderio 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 Sambuco Sambuco Raccogliere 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 Pericolo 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 Essere d'accordo. Alba. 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 Ferita. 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 Caratteristica. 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 Vedere. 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 Stare in piedi. Stare in piedi Stare in piedi Ingegnare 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 Trigione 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 Esclamazione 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 Arretrato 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Alba Alba Ferita Ferita Caratteristica Caratteristica Vedere Vedere Stare in piedi Stare in piedi Ingegnare Ingegnere Ingegnare Trigione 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 Esclamazione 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 Arretrato. Smeraldo. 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 Orologio. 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 Lavello. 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 Assistenza. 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 Cellula. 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 Confuso. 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 Vita. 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 Bicchiere. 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 Ravanello Smeraldo Orologio Lavello Lavello Assistenza Assistenza Cellula Cellula Confuso Confuso Vita Vita Bicchiere Bicchiere Separazione Separazione Ravanello Ravanello Seppellire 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 Popolare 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 Cucciolo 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 Pistola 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 Ingegneria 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 Prestazione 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 Terra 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 Invitare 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 Ripuse in pace Ripuse in pace Ripuse in pace Ripuse in pace attenzione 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 seppellire seppellire popolare popolare cucciolo cucciolo pistola pistola ingegneria ingegneria prestazione prestazione terra terra invitare invitare riposa in pace riposa in pace attenzione attenzione marinaio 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 ordinare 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 orgoglio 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 spezzatura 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 Qualunque cosa. Verso. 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 Sviluppo. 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 Scimmia. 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 Erba. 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 Può. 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 Marinaio. Marinaio. Ordinare. Ordinare. Orgoglio. Orgoglio. Spezzatura. Spezzatura. Qualunque cosa. Qualunque cosa. Verso. Verso. Sviluppo. Sviluppo. Scimmia. Scimmia. Erba. Erba. Può. Può. Pianeta. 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 Rullo. Visita. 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 Metà. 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 Caldo. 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 Abbastanza. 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 Stabilire. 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 Navicella spaziale. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Navicella spaziale. Insieme. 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 Posizione. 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 Pianeta. Pianeta. Rullo. Rullo. Visita. Visita. Metà. Metà. Caldo. Caldo. Abbastanza. Abbastanza. Stabilire. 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 Navicella spaziale. Navicella spaziale. Insieme. Insieme. Posizione. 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 Oncia. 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 Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Attività commerciale. Fabbricante. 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 Fabbricante Rapido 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 Vela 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 Ristorante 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 Poeta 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 Copia Copia Ape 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 Formica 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 Oncia Oncia Attività Attività Commerciale Attività Commerciale Fabbricante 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 Vela Vela Ristorante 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 Ape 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 Cinghia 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 Hanno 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 piede favola successo miserabile miserabile silenzioso silenzioso arrendere dolore dolore concentrarsi concentrarsi cinghia cinghia hanno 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 piede piede favola favola successo successo miserabile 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 ferire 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 pecora toro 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 ferire pubblico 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 doccia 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 scortese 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 separato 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 ferire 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 rappresentare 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 pecore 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 toro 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 guanto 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 pubblico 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 doccia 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 scortese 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 relazione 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 separato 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 fraintendere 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 Religiosità Sembrare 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 Pasto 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 Noi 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 Elicottero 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 Interrompere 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 vero? riuscito riuscito fraintendere religiosità sembrare pasto noi elicottero interrompere interrompere ricevuta ricevuta vero? vero? riuscito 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 riuscito